Rovigno, una delle città di mare più belle dell'Adriatico. Il policlinico odontoiatrico Adriatic Dent è una struttura all'avanguardia che offre i migliori servizi della odontoiatria moderna. La sua qualità è confermata dai pluriennali e fedelissimi clienti assistiti dall'equip migliore a prezzi scontati fino al 70%. Siamo venuti qua per il servizio, per la qualità, per il prezzo, la disponibilità salve, vengo dalla provincia di Vicenza, ho trovato questa clinica, ho fatto già la prima seduta e mi trovo bene. Ho scelto questa anche perché in Italia, purtroppo, per fare un lavoro del mio genere devo andarci meno meno 7-8-10 volte. Qua in 4 volte ho finito e a livello di soldi è la metà. Chiama il numero verde 844-5722 e chiedi il tuo preventivo gratuito. Sarà gratuito anche il viaggio. La salute dei denti e della bocca aumenta la qualità della vita. Sorridi alla vita. Sorridi con Adriatic Dent.